Ancora con la coppa in faccia, una coppetta, un portaombrelli, non una montenove. Voi sbialiti, uno come tutti ce l'ho invidiati. Sì, sì, ce l'ho invidiati, sono invidiosi. Non è vero che non abbiamo vinto niente in Europa. Noi abbiamo vinto la coppa dei fiere. Cosa che ti dico? Il grande turone era buono. Ha detto pure Ammo Viola che era buono. Ci devono ridare lo scudetto.